5, 4, 3, 2, 1, via tutto ora, dai 80, sinistra 4 sfiora, via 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 via! per al muro, destra 3, scivola, dai falla andare, sinistra 4 sfiora, destra 3, scivola, in subito sinistra 4 apre, per destra 5, scivola vai, destra 5, scivola vai, 30, via! destra 4 alla riga, tieni, alla riga tieni, per sinistra 4 stai centrale, sinistra 4 stai centrale, 30, occhio scalino, occhio scalino e al cartello destra 3, destra 3, subito sinistra, per al cartello destra 2, tieni, destra 2, tieni, bella staccata, dai via! sinistra 3 lunga, apre 4, dai, dai, giù, giù! sinistra 3 lunga, apre 4, subito, destra 3, scivola, dai falla scorrere, via via! destra 3, scivola, per al pilio rosso, destra 3 chiude, destra 3 chiude, in sinistra 3 scivola, destra 3 chiude, via via via, sinistra 3 scivola, 3 scivola, al cartello, destra, 30, via tutto ora, via tutto! occhio, sinistra 3 vai, scivola, sinistra 3 vai, scivola, questa, bene, dai, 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 30, sinistra 3, 100, dosso, 30, scicamia, 30, dopo casa, scicamia, scicamia, dai, bene, via, dai, via, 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 mangia, sinistra 5, via! occhio scommesso, destra 5, scivola, vai, 5, scivola, vai, 30, scicamia, scicamia, per sinistra 5, doppia, chiude 4, taglia, via via, dai, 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 4 taglia qua giù, eh! alla fettuccia, 50, al rovescio, destra 4, scivola, 6, vai, destra 4, scivola, per, attenzione alla riga spezzata, ritarda bene, destra 3 chiude, 2 sporca, 2 sporca, attenzione, ritardala bene, ritardala, subito sinistra 3 scende, dai, per, destra 4, subito a rail, sinistra 3 più, 3 più qui, 30, dosso, vai, via! 50, attenzione al bivio, sinistra 2, gira molto, stacca bene, sinistra, destra 2, destra 2, e subito, sinistra 2 scivola, e subito sinistra 2 scivola, per, destra 4, chiude 3, a scivola vai, chiude 3 a rail, a rail, chiude 3, 30, dai, dai, sinistra 3 più, per, subito a destra 3, scivola vai, 3, 3, scivola vai qui, scivola vai, in, destra 3, subito sinistra 3 scivola vai, apre 4, questa apre, eh, questa apre, via tutto, via tutto, 50, via tutto, dai! Attenzione, stacca, mossa, una staccata mossa, sinistra 3, attenzione, questa è brutta, sinistra 3, per, destra 4 inizio sconnesso, eh, qui, 30, via, via! Destra 4, 30, destra 4, è allo spiazzo, sinistra 3, meno meno corta, attenzione, fa la staccata bene, sinistra 3, meno meno, qui, 3, meno meno, 3, meno meno, 30, al ponte, destra 3, doppia scivola, destra 3, doppia scivola, doppia, è questa, via, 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 via! Per, destra 4, inizio ponte, sale, inizio ponte, sale, 50, dai, dai, dai! Sinistra 3 al paletto, scivola vai, sinistra 3 al paletto, scivola vai, per, a rovescio, destra 4, corta taglia, via, via! Via, Roberto, dai, via! 30, al pire, rosso, destra 3, apre 4, scivola vai, sale, apre 4, apre 4, dai! Via, giù, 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 andiamo, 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 30, sinistra 3, scivola vai, sinistra 3, scivola vai, per alle canne, sinistra 3, scivola vai, sinistra 3, scivola vai, 50, attenzione, ritalda bene, destra 2, chiude, scivola vai, chiude, scivola vai, destra 2, chiude, scivola vai, via, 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 80, attenzione, sinistra 4, chiude, 3 alla gobba, subito, chiude 3 alla gobba, 3 alla gobba, 50 destra 3, scivola vai apre, scivola vai apre 4 lunga apre 4 lunga in sinistra 4, scivola, esci destro esci destro su questa sinistra 4, scivola, esci destro 30, al cartello destra 3, per subito sinistra 3, scivola vai sinistra 3, vai, sinistra 3, scivola vai e destra 4, scivola vai attenzione al cartello, sinistra 3, apre questa sinistra 3, apre per l'alto destra 4 lunga destra 4 lunga in attenzione destra 3 doppia su ponte apre 4 apre 4 dai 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 apre 4 subito sinistra 3 via via apre 4 dai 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 salta troppo sinistra 3 in destra per sinistra 3 scivola vai sinistra 3 scivola vai subito destra 5 dai destra 5 30 a fine muro destra 6 80 via tutto via tutto 80 e attenzione ritarda bene questa qui sinistra 4 lunga due tempi allo spiazzo chiude attenzione attenzione ritardala bene sinistra 4 lunga due tempi allo spiazzo chiude allo spiazzo chiude 30 dai dai 5 25